La coalizione di movimenti e associazioni per il sì alla separazione di Venezia e Mestre inizia la mobilitazione in vista del referendum del 1° dicembre, un fronte trasversale dal punto di vista geografico e ideologico. All'incontro del movimento Venezia Autonoma hanno aderito il gruppo Venezia Serenissima, l'associazione Mestre Mia, il comitato Muoversi 2018 e il movimento Autonomia di Mestre, oltre a personalità come lo scrittore e saggista Stefano Zecchi, gli ex sindaci Mario Rigo e Ugo Bergamo, il consigliere del gruppo misto Ottavio Serena. La gente si sta rendendo conto che ormai la città di Mestre e la città di Venezia, non ne parliamo, sono in una china, in un declino inarrestabile, ma che nell'ultimo periodo di tempo si nota ancora di più. È una situazione talmente degradata e coloro che hanno sempre incitato negli anni passati, nelle volte passate, a votare per il no, hanno fatto anche delle promesse. Avevano detto risolviamo tutto, non preoccupatevi, ha vinto il no, vuol dire che risolveremo i problemi. È esattamente l'opposto. Allora io credo anche che i cittadini, secondo me tutti ormai non è che abbiano sempre fiducia delle istituzioni, della politica, eccetera, si stiano rendendo conto che in questi 45 anni sono stati presi in giro. Ad esempio vengono citate le diverse realtà amministrative che compongono grandi aree urbane come Bruxelles, Vienna, Parigi, Londra. C'è poi un'analisi politica delle parti in campo pro o contro referendum che, seppur ideologicamente trasversali, disegnano un quadro preciso. Ovviamente per il no sono tutte le realtà che hanno degli interessi consolidati da difendere. I partiti ovviamente sono delle istituzioni importanti, quindi a Venezia è la cosiddetta gallina dalle uova d'oro, per cui trascina denari, trascina affari, trascina business e quindi naturalmente per chi sta in aziende importanti, per chi sta in realtà grosse, istituzionali, modificare questo stato di cose è un problema, mentre invece non è un problema per il cittadino semplice. Non contano più destra, centro, sinistra, qua è un problema di sopravvivenza.